Speranza 1. In un hadith trovato in Jami' Tirmidhi, numero 2459, il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, descrisse la differenza tra la vera speranza nella misericordia di Allah, l'esaltato, e il desiderio ardente. La vera speranza è quando si controlla la propria anima evitando la disobbedienza di Allah, l'esaltato, e si lotta attivamente per prepararsi all'aldilà. Mentre lo sciocco sognatore ardente segue i propri desideri e poi si aspetta che Allah, l'esaltato, lo perdoni e soddisfi i suoi desideri. È importante che i musulmani non confondano questi due atteggiamenti in modo da evitare di vivere e morire come un pio desiderio, poiché è altamente improbabile che questa persona abbia successo in questo mondo o nell'altro. Il pio desiderio è come un contadino che non prepara la terra per la semina, non pianta i semi, non annaffia la terra e poi si aspetta di raccogliere un raccolto enorme. Questa è pura follia e questo contadino ha altamente poche probabilità di avere successo. Mentre la vera speranza è come un contadino che prepara la terra, pianta i semi, annaffia la terra e poi spera che Allah, l'eccelso, lo benedica con un raccolto enorme. La differenza fondamentale è che colui che possiede la vera speranza si sforzerà attivamente di obbedire ad Allah, l'eccelso, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui. E ogni volta che sbagliano, si pentono sinceramente. Al contrario, chi pensa solo ai propri desideri non si impegnerà attivamente nell'obbedire ad Allah, l'eccelso, ma seguirà i propri desideri e si aspetterà comunque che Allah, l'eccelso, lo perdoni e soddisfi i suoi desideri. I musulmani devono quindi imparare la differenza fondamentale in modo che possano abbandonare i desideri e adottare invece la vera speranza in Allah, l'eccelso, che non porta mai a nulla se non al bene e al successo in entrambi i mondi. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 7405. Un tipo specifico di pio desiderio che ha influenzato le nazioni passate e persino la nazione musulmana è quando una persona crede di poter ignorare i comandi e i divieti di Allah, l'eccelso, e in qualche modo qualcuno nel giorno del giudizio intercederà per loro e li salverà dall'inferno. Anche se l'intercessione del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, è un fatto ed è stata discussa in molti hadith, come quello trovato in Sunan Ibn Majah, numero 4308, tuttavia anche con la sua intercessione alcuni musulmani, la cui punizione sarà ridotta da essa, entreranno comunque all'inferno. Anche un singolo momento all'inferno è davvero insopportabile. Quindi si dovrebbe abbandonare il pio desiderio e invece adottare la vera speranza, impegnandosi praticamente nell'obbedienza di Allah, l'eccelso. Il diavolo convince coloro che non credono nel giorno del giudizio che, anche se dovesse verificarsi, faranno pace con Allah, l'esaltato, in quel giorno, sostenendo che non erano così cattivi perché hanno evitato crimini gravi come l'omicidio. Si sono convinti che le loro suppliche saranno accettate e saranno mandati in paradiso, anche se non hanno creduto in Allah, l'esaltato, durante la loro vita sulla terra. Questo è incredibilmente sciocco, poiché Allah, l'esaltato, non tratterà la persona che ha creduto in Lui e ha cercato di obbedirgli come quella che non ha creduto in Lui. Un singolo versetto ha cancellato questo tipo di pio desiderio. Capitolo 3 Ale Imran, versetto 85. E chiunque desideri altra religione che l'Islam, questa non sarà mai accettata da lui, e nell'aldilà sarà tra i perdenti. Infine, un musulmano non dovrebbe adottare un pio desiderio credendo che, essendo musulmano, un giorno entrerà in paradiso, anche se prima dovrà entrare all'inferno, come conseguenza dei suoi peccati. Nessuno ha la garanzia di lasciare questo mondo con la propria fede. Chi abbandona l'obbedienza sincera ad Allah, l'esaltato, corre un grande rischio di lasciare questo mondo senza la propria fede. È importante capire che la fede è come una pianta che deve essere nutrita e curata, attraverso la sincera obbedienza ad Allah, l'esaltato. Quando la pianta della fede viene trascurata, potrebbe benissimo morire, lasciando una persona senza nulla che possa assicurare il proprio successo in entrambi i mondi. Speranza 2.
In un lungo hadith divino trovato in Sahih Bukhari, numero 7405, Allah, l'esaltato, consiglia di agire e trattare il suo servo secondo la loro percezione di lui. Ciò significa che se un musulmano ha buoni pensieri e si aspetta del bene da Allah, l'esaltato, lui a sua volta non lo deluderà. Allo stesso modo, se una persona nutre pensieri negativi su Allah, l'esaltato, come credere che non sarà perdonato, allora Allah, l'esaltato, può agire secondo la sua convinzione. È importante notare che c'è una grande differenza tra la vera speranza in Allah, l'esaltato, a cui si riferisce questo hadith, e il pio desiderio. Il pio desiderio è quando uno non riesce a impegnarsi nell'obbedienza ad Allah, l'esaltato, adempiendo ai suoi comandi, astenendosi dai suoi divieti e affrontando il destino con pazienza, secondo le tradizioni del santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, abusando così delle benedizioni che gli sono state concesse e si aspetta ancora che Allah, l'esaltato, lo perdoni e gli conceda misericordia in entrambi i mondi. Questa non è vera speranza, è semplicemente un pio desiderio. Questo è come un contadino che non riesce a piantare semi, non riesce ad annaffiare il suo raccolto e spera ancora di raccogliere un grande raccolto. La vera speranza è quando uno si sforza di obbedire ad Allah, l'esaltato, e ogni volta che sbaglia si pente sinceramente e poi spera nella misericordia e nel perdono di Allah, l'esaltato. Questo è come un contadino che pianta semi, annaffia il raccolto, dedica sforzi per mantenere il raccolto sano e poi spera in un grande raccolto. Il santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, ha riassunto questa spiegazione in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2459. In generale, un musulmano dovrebbe nutrire più timore di Allah, l'eccelso, durante la sua vita, poiché previene i peccati, il che è superiore alla speranza che ispira a compiere azioni giuste, in particolare quelle volontarie. Ma durante i periodi di malattia e difficoltà, e soprattutto al momento della morte, un musulmano non dovrebbe avere altro che speranza nella misericordia di Allah, l'eccelso, anche se ha trascorso la sua vita disobbedendogli, poiché ciò è stato specificamente comandato dal santo profeta Muhammad, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2877. Speranza 3. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Stavo riflettendo su una cosa comune che molte persone fanno, vale a dire riporre speranza nelle persone. Il problema con questo atteggiamento è che poiché le persone non sono angeli, sono destinate a commettere errori e a non soddisfare le aspettative e le speranze delle persone. Inoltre, man mano che i tempi cambiano e ogni persona progredisce lungo il proprio percorso, che è separato dal percorso di tutti gli altri, ciò li porterà a preoccuparsi delle proprie cose, come le proprie responsabilità. Questo cambiamento spesso li porta a deludere le persone che ripongono speranza in loro, anche se non intendono farlo. Sperare in persone che non sono perfette porterà generalmente alla delusione. Un esempio comune di ciò, in particolare nella comunità asiatica, è quando i genitori ripongono speranza nei loro figli. Sperano che i loro figli scelgano il percorso di vita che consigliano loro e sperano che i loro figli facciano della cura dei loro genitori la loro massima priorità. Anche se i figli dovrebbero sicuramente prendersi cura dei loro genitori, poiché questo è un loro dovere, i genitori non dovrebbero riporre la loro speranza in loro, poiché ciò può spesso portare a una delusione. Le persone dovrebbero invece adempiere ai loro doveri verso Allah, l'eccelso, e verso le persone come Allah, l'eccelso, ha comandato, e poi riporre la speranza in Allah, l'eccelso. Un musulmano non dovrebbe mai dimenticare che la fonte di ogni aiuto è Allah, l'eccelso, e la creazione è solo un mezzo. La fonte può ancora aiutarli, anche senza i mezzi che hanno in mente, se lui lo desidera. Ma i mezzi da soli non possono aiutare senza la fonte. Se i musulmani ripongono la loro attenzione e speranza nei mezzi, allora saranno delusi. Ma se la ripongono nella fonte, allora nulla può impedir loro di ottenere il supporto di Allah, l'eccelso. È quindi importante che i musulmani ripongano la loro speranza nel posto giusto, che deve essere supportato dall'obbedienza ad Allah,
l'eccelso, il che implica l'adempimento dei suoi comandamenti, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza. Allora troveranno la pace della mente e la soddisfazione che desiderano in entrambi i mondi. Speranza 4. Qualche tempo fa ho letto un articolo di giornale di cui volevo discutere brevemente. Riferiva del funerale di un musulmano che aveva commesso apertamente e persistentemente peccati gravi. Anche se non c'è dubbio che la misericordia di Allah, l'esaltato, è infinita e può superare tutti i peccati, rinunciare alla speranza nell'infinita misericordia di Allah, l'esaltato, è definito come incredulità nel capitolo 12 Yusuf, versetto 87. In verità, nessuno dispera del sollievo di Allah eccetto i miscredenti. Tuttavia, è estremamente importante per i musulmani comprendere un fatto. Non è stato garantito che un musulmano lascerà questo mondo con il significato della sua fede. Un musulmano rischia di morire come un non musulmano. Questa è la perdita più grande. Se ciò accade, non ci vuole uno studioso per concludere dove questa persona risiederà nell'aldilà. Ciò può accadere quando un musulmano persiste nei peccati, in particolare nei peccati gravi, come bere alcolici e non offrire le sue preghiere obbligatorie, e raggiunge la sua fine senza pentirsi sinceramente dei suoi peccati. Questo è il motivo per cui i musulmani devono pentirsi sinceramente di tutti i loro peccati e sforzarsi di adempiere a tutti i loro doveri obbligatori, poiché questo è un compito che possono senza dubbio assolvere. Capitolo 2. Al-Baqarah, versetto 286. Allah non addebita ad un'anima alcun importo se non in base alle sue capacità. Non dovrebbero essere ingannati nel credere di avere speranza nella misericordia di Allah, l'esaltato. Poiché la vera speranza nella misericordia di Allah, l'esaltato, è supportata dall'obbedienza ad Allah, l'esaltato, attraverso le azioni. Ciò implica l'adempimento dei suoi comandi, l'astensione dai suoi divieti e l'affrontare il destino con pazienza secondo le tradizioni del santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui. Non farlo e poi aspettarsi la misericordia e il perdono di Allah, l'esaltato, non è speranza nella sua misericordia, è semplicemente un pio desiderio, che non ha peso o significato nell'Islam. Questo è stato chiaramente avvertito dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2459. Speranza 5. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. In questo mondo una persona possiede molte speranze e paure diverse. Di conseguenza, le persone usano le risorse che sono state loro concesse per ottenere le loro speranze ed evitare le loro paure. Ma la cosa strana è che nel giorno del giudizio queste paure e speranze svaniranno e nessuno ci penserà due volte, eccetto per la sola paura dell'inferno e la speranza del paradiso. È questa realtà che i compagni, che Allah sia soddisfatto di loro, hanno capito, ed è stata una delle ragioni principali per cui hanno vissuto nel modo in cui hanno vissuto. Sapevano che tutte le paure e le speranze mondane di una persona saranno ridotte a una sola paura e una sola speranza nel giorno del giudizio, quindi di conseguenza hanno trasformato le loro speranze e paure in una sola speranza e una sola paura, mentre erano ancora in vita sulla terra. Ciò ha garantito che usassero le benedizioni e le risorse mondane che erano state loro concesse per ottenere la loro sola speranza del paradiso e per sfuggire alla loro sola paura dell'inferno. Ciò ha permesso loro di ottenere la pace in questo mondo e nell'altro. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia la giustizia, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo il meglio di ciò che erano soliti fare. Ciò non significa che non si debba temere o sperare in nient'altro che il paradiso e l'inferno. Questa discussione significa che tutte le cose che si temono e si sperano in questo mondo devono essere radicate nella singola paura dell'inferno e nella speranza del paradiso. In altre parole, tutte le proprie paure e speranze devono essere direttamente collegate alla singola paura dell'inferno e alla singola speranza del paradiso.
Tutte le altre paure e speranze dovrebbero essere scartate, poiché non sono importanti in questo mondo, anche se questo non è ovvio per una persona, poiché non saranno importanti nel giorno del giudizio. Comportarsi in questo modo aumenterà il proprio comfort e la propria pace in questo mondo e assicurerà che siano adeguatamente preparati per sfuggire alla loro singola paura dell'inferno e ottenere la loro singola speranza del paradiso, nell'aldilà. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.